Gargano parte col destro per Cavani, deviazione da Rete, si gonfia la Rete, si gonfia la Rete, si gonfia la Rete, Lavezzi, Lavezzi, è il Poggio Lavezzi che va a suonare la bandierina nel calcio d'angolo come se fosse una chitarra, stavolta lo champagne, stavolta lo champagne, te lo fiamo noi, tu ci metti l'arsenico per avvelenare il pari, ma il brindisi è tutta cosa nostra. Grande Poggio Lavezzi, adelante, adelante Poggio, trascinaci lassù, fai vibrare la nostra passione, ti giuriamo, fedeltà a vita, guardate il Poggio, che gran numero in anticipo su Belmonte con il colpo di tacco, il Poggio Lavezzi, un vero portento, ineguagliabile, incedibile, il nostro Poggio Lavezzi, 1-0 per il Napoli, siamo al minuto 38. Se qualche pallone se la prendesse con qualche calciatore, intanto è il Napoli, con Lavezzi, Cavani e Lavezzi, si gonfia la Rete, si gonfia la Rete, si gonfia la Rete, si gonfia la Rete, minuto 41. Il Matador, il Matador Cavani, che ha infilzato per la seconda volta il Bari su questo assist al bacio da parte del Poggio Lavezzi. Napoli 2, pari 0, andiamo avanti, andiamo sempre al secondo posto. Rassegnatevi, arrendetevi e piegatevi allo strapotere del Napoli e del nostro grande messia in terra, il Matador Cavani. Può concedersi anche un turno di riposo, ma subito dopo torna a colpire con la sua spada sempre affilata. Vamos, vamos Matador, il nostro bene più prezioso. Meriti tutto il bene che ti vogliamo. Avanti Napoli.